Musica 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 Lidio! Cagliolito! Che lido! Olè! Papà ti porta a cavallo più tardi! Ma papà ti porta a cavallo più tardi! Ma papà ti porta a cavallo più tardi! Libertà! Da una tortiglia al cicchito! Anda, anda! Che passa con Alvaro? Cos'è? Ci voleva lasciare! Lo vi ha ciuffato sul paname! E come ci è arrivato lassù? Si era preso un cavallo! Ah ladro schifoso! Ripassali la legge di Dio! Settimo, non rubare! Forza! Frustalo! Facci piano, me lo rovini! Poi ungili le ferite! Poveraccio! La fama mi sta graffiando lo stomaco! Sbranerei un vitello! Questa è brava gente! Ti piace Scott? Starai come in paradiso! Ah non ne dubito! Ma sembra che quello non la prezzi il paradiso! Oh non far caso ad Alvaro! È un balordo! Chieres tequila! La tequila stuzzica l'appetito! Su! A palazzo! Vedi? Io abito qui col Padre Eterno! E con loro! Con queste creature innocenti! Sai! Prima c'era un prete indegno della Santa Chiesa e l'ho impiccato a quell'architrave! Ho preso il suo nido e ho fatto posto a queste bestiole! Mi sborazzano attorno e mi fanno festa! Anche il nostro signore ci andava d'accordo! È nato tra un bue e un asinello, no? È grande la casa del signore! C'è posto per tutti i peccatori! E avrai un appartamento anche tu! Il coro è ancora libero! E puoi scegliere anche una ragazza se ti va! Maya per esempio! Mira! Ti gusta? È tua, te la regalo! Non potrei dirti se ci sa fare! Me lo dirai tu! Alla fortuna della società, Scott! Non senti che è leggera, l'ho scaricata! Vedo che ti fidi, eh!